Continuo errare Cammino e maffanno, la strada è tortuosa, ma non più insidiosa di questo mio viaggio, eppure continuo. Maffanno e proseguo su questo percorso con qualche rimorso, del troppo buonsenso, ancora resisto. Proseguo e mi arranco in altre esperienze che fortuitamente mi sfuggon di mano. Mi basta, son stanco.